But there's one sound that no one knows What does the fuck say? Ciao a tutti da Svideog74 Sono in compagnia di Johnny Bacon Fatti sentire Non è vero, sembra Sushita Nakagata No, sei Johnny Bacon Sushita Nakagata, va bene No, Sushita Nakagata, dimmi qualcosa in giapponese allora Non ti viene niente Hai mangiato Sushi stasera? No, ho mangiato stile McDonald's Hamburger Io forse mangerò una bracciola dopo Buona Buona, buona Siamo Deathmatch a squadra, Freight E spero che si muova presto a farmi entrare in partita Eh, anche a me, grazie Prego Ma va a cagare, diceva gioco No ma io niente, perché così E io stavo chiedendo all'Infinity World se mi faceva giocare Ah beh, sapevo, che devi stasera gioco a una Belen? Eh, sì Sì, io ho capito sì Sì, al posto del cane Una Belen Eh, vado Sai, sai, al posto del cane è troppo Pensavo di uccidere qualcuno Non ci credo L'ho ucciso, uno l'ho ucciso Premiatemi che ne ho ucciso uno Ti carica Se fai inquadrare il mio punteggio Svidio ti giuro Eh, ma non lo devi dire, eh Non lo devi dire, queste cose Secondo te l'ho inquadrato? Svidio, guarda un'altra parte mobile No, eccolo Dove sei con le parti mobile? Aspetta, adesso arrivo Nooo, volevo ucciderne uno Pussy Bubuk C'è un nome pornografico questo qua Allora Sì, in effetti Eccoti, guarda Ah Guardami Sì Ah, e fai cadere la scala Bravo Io non riesco a salire la scala Comunque ci provo Ecco, ma Vabbè, se mi fanno salire però Cioè No, non mi fanno neanche salire Comunque la fine l'ha messa se nel settore Ahia Ma l'ho lisciato Ma io l'ho comprato Ma secondo me non me l'ha messo Adesso devo capire perché non me l'ha messo Non me l'ha messo Che palle era da sotto 0,5 Ma dai che schifo Su, su Su, è uscito una cagata Con un nome così Cosa vuoi pretendere Sì, in effetti Allora Adesso vado su Lasciatemi salire la scala No, l'immortaggio tua Eh, vabbè Ma allora Ce la dite o no? Ah, ma ce l'avevo la granata No, ditemelo prima E ho fatto hitmarker con la granata Dai Con la cagata Ecco Gianni Bello Con la cagata Per fare hitmarker con la cagata è notevole Che palle 0,7 Ma dai Dai nemici La palle Che palle Dove siete Adesso il titolo per il tuo video Gianni Becom va in negativo In super negativo No, dai Dai scusa Mi sto facendo 0,8 Sei più avanti tu Ma in classifica Eh, beh Danne Lo carichiamo sul mio canale Così figuro meglio Ma che cag... No, svibri Sparato me C'era un nemico dietro Eh, ma Infatti Mi son confuso Tra i due Nooo Mette l'ansia Quando ci sono Sti pezzetti di musica No, no, no Oddio Ho fatto una kill Doviste saltare Ho fatto una cagata In volo Da diarrea No, ho fatto due kill Oh Cristo Eh, che scherzo Nooo Copertura E non te la do Ma io volevo sapere Se Suscita Una cagata Era parente Di Sudomagodo Ma forse Dovrebbe essere Sua moglie Ma uffa Ma no Ma io non lo so Ma io sparo Le bottiglie di birra Ma Eh, ma crepano almeno Punto squadra ottenuto Johnny Bacon Vai La go, la go, la go Uffa Ostia Come direbbe qualcuno Ah Eh Tirare a caso Proprio il gabbo di Squared E Proprio Qualcuno Tirandolo a caso Eh beh Cap Sisi Come dire Ma è già finita Io Ho superato comunque Se ho riuscito a fare La leggera ripresa 1 10 4 14 Oh Dai Ho fatto cagare Che partitaccia Ho fatto più cagare io Vabbè E ciao a tutti Da Svito in 74 E da Svito in 74 E da Svito in una cagata Da Svito in una cagata Vabbè Vabbè Vabbè